Taglio del nastro a Medicino nel cuore delle serve cosentine per il parco fluviale Trevalloni, uno a Siverde nel cuore del centro storico a due passi dal municipio. Si tratta di un'opera finanziata attraverso i PISL con risorse del Fondo Europeo di Sviluppo Rurale della vecchia programmazione 2007-2013 per un importo di quasi 500.000 euro. L'aria si estende per diversi etari, ospitando anche un orto botanico con diverse specie di piante, tutte autoctone e di grande pregio. Alla cerimonia di inaugurazione erano presenti il sindaco di Medicino Antonio Palermo e l'assessore ai lavori pubblici e all'ambiente Francesco Gervasi. Questo luogo è stato ribadito, sarà oggetto di interesse didattico per studenti e scolaresche, ma anche un parco aperto ai cittadini dell'aria urbana di Cosenza, un polmone verde dove sarà possibile passeggiare, rilassarsi o fare una breve scampagnata a pochi chilometri dal capoluogo Bruzio. Il parco fluviale, insieme al Museo della Sete e alla riserva di Monte Cocuzzo, si inserisce nel quadro di ricchezze storico-naturalistiche che caratterizzano Mendicino. Salvatore Bruno per la CNews24.